Soddisfazione perché la Regione starebbe per estendere i controlli con il tampone agli agenti di polizia in servizio nelle nostre città. La FSP, infatti, la Federazione Sindacale di Polizia, aveva, fin dai primi giorni dell'emergenza, chiesto alla Regione di effettuare uno screening medico tra gli uomini in servizio. Abbiamo appreso che la Regione del Veneto avrebbe accolto la nostra richiesta di estendere al personale di polizia impegnato sul territorio la verifica a mezzo di tamponi. È un'iniziativa per noi importante perché siamo consapevoli che questa sia una battaglia che si vince contro il tempo e in questo momento di tempo ne abbiamo sempre meno. Siamo ora in attesa di conoscere quali potrebbero essere le modalità di queste verifiche. Ora il sindacato attende di conoscere i dettagli e le modalità con cui verranno effettuati i controlli sugli agenti, che per il loro lavoro in prima linea sono a rischio di possibile contagio, ma anche di involontaria diffusione della malattia. In questi giorni, infatti, al pari del personale sanitario, i poliziotti entrano per servizio in contatto con centinaia di persone, molte delle quali potenzialmente contagiose o contagiate, e non ammalarsi è importante per continuare a essere d'aiuto alla comunità. Esperienze come quelle del comune di Vo ci insegnano che anche soggetti asintomatici possono diventare involontari portatori del virus ed è questo che noi intendiamo scongiurare per il nostro personale impegnato sul territorio.